Nel giorno dopo la visita del leader del Movimento 5 Stelle, Giuseppe Conte, a Lampedusa si susseguono ancora sbarchi di migranti. Sono 75 le persone arrivate nella notte sull'isola, in 18, tra cui 2 minori, sono riusciti ad approdare direttamente a terra. I carabinieri li hanno rintracciati a Calacroce e i soccorritori hanno detto di essere partiti da Zara, in Libia, e di aver pagato per la traversata dei 2.000 ai 5.000 dinari libici. Altri 57, anche loro in fuga dalla Libia, su un barchino in metallo di circa 8 metri, sono stati intercettati invece dagli uomini della Capitaneria di Porto. Arrivano dal Sudan, Etiopia, Egitto, Bangladesh, Somalia ed Eritrea. Ieri, sulla più grande delle Pelagie, con 17 diversi sbarchi, erano approdate 513 persone, numeri decisamente più contenuti rispetto alla grande emergenza dei giorni scorsi, quando sull'isola in appena 24 ore si era registrato il record di 112 sbarchi. I trasferimenti al contempo continuano e all'hotspot dell'isola ci sono meno di 1.000 ospiti. Sono trascorsi 33 anni dalla morte del magistrato Rosario Livatino, ricordato spesso da allora come il giudice ragazzino. Aveva 37 anni quando fu ucciso da sicari della Stigia Agrigentina il 21 settembre del 1990, mentre con l'automobile personale senza scorta dalla casa in cui viveva con i genitori a Canicattì andava al lavoro al Tribunale di Agrigento. Livatino è stato trucidato tra le campagne di Contrada Gasena sulla strada statale 640 che collega Caltanissetta con Agrigento. In occasione del martirio di Rosario Livatino, una delegazione del Consiglio Superiore della Magistratura, guidata dal vicepresidente Fabio Pinelli, si è recata nei luoghi della memoria del giudice beato per la Chiesa al 2021 e poi negli uffici giudiziari di Agrigento, Caltanissetta, Gela e Catania. Prima tappa al cimitero di Canicattì per rendere omaggio alla tomba di Livatino. Grande onore per noi del Consiglio Superiore essere qui così numerosi con tutti i consiglieri per ricordare una figura straordinaria di persona che si è sacrificata per il Paese e che è entrato nella storia per la sua grande dedizione, la sua disponibilità al sacrificio fino alla sua morte. Quindi è un esempio di magistrato che va ricordato e che tutti noi continuiamo a portare avanti. A mezzogiorno la delegazione si è spostata ad Agrigento per deporre una corona e rendere omaggio al giudice Livatino nel luogo dell'agguato sotto la stele intitolata alla sua memoria. Di nuovo le fiamme, questa volta non dentro, ma vicino all'aeroporto Fontana Rossa di Catania. Nel primo pomeriggio l'incendio di sterpaglia in un terreno abbandonato sul stradale Fico Grande, vicino Bicocca, nella zona industriale. Ed è subito emergenza per il fumo che manda in tilt arrivi e partenze in aeroporto. Voli dirottati a Palermo e Lamezia Terme, aerei che sorvolano la pista ma non possono atterrare, passeggeri che restano all'interno degli aerei in partenza. Ci è arrivata una mail che il volo non sarebbe stato operativo. Fine. Non vi hanno spiegato perché? No. E allora come vi siete organizzati? Il volo non è operativo, prendiamo un bus che ci porta a Palermo e compriamo un altro volo. Io in teoria domani lavoravo, quindi dovrò dire che non posso lavorare. Io devo andare a Firenze e mi hanno annullato il volo. L'aeroporto torna operativo nel pomeriggio. Dove siete dirette? A Milano. Tutto a posto. Tutto bene per ora. 19:30, confermato. Un'estate horribilis per i viaggiatori che hanno patito i disagi dopo l'incendio del 16 luglio all'interno dell'aeroporto e le settimane di chiusure parziali con gli spostamenti in bus negli altri scali siciliani. Sedute di chirurgia in diretta e sessioni scientifiche multidisciplinari, masterclass in suture chirurgiche, imaging in endometriosi e oncologia ginecologica, live surgery sull'endometriosi. Oltre 200 ginecologi provenienti da tutto il mondo. Al centro fieristico Le Ciminiere di Catania ha preso il via la 9ª edizione del Congresso Mediterraneo di chirurgia endoginecologica, una 3 giorni organizzata dal direttore dell'unità operativa complessa di ginecologia ostetricia del Garibaldi, Giuseppe Ettore. Fare il punto su quello che sono oggi le evidenze per curare meglio delle patologie molto gravi per la donna come l'oncologia e l'endometriosi. E questo ovviamente nasce prima di tutto da quello che è l'attività che noi svolgiamo ogni giorno, ma il valore aggiunto è quello di confrontarci con chi nei vari centri nazionali e internazionali ovviamente pone ogni giorno
una maggiore specificità a questo tipo di attività. Un convegno per la qualità della vita delle donne, grazie all'appropriatezza della chirurgia radicale dell'endometriosi e quella oncologica mini-invasiva, dove si favorisce la medicina di precisione con la nuova tecnica laparoscopica. Tanto per darle un'idea, un'isterectomia per via laparoscopica, un allenato buono lo fa in 27 minuti, con 3 fori del 5 mm e uno del 10. E lei il giorno dopo, lo stesso pomeriggio, è in piedi che sta camminando per l'ospedale. In laparotomia invece si richiede almeno un recupero di 2 o 3 giorni. Quindi è estremamente importante che noi lavoriamo sulla formazione futura di questi giovani chirurghi. Oggi, se parliamo di percentuali, quanti interventi vengono effettuati con questa tecnica? Purtroppo in Italia e anche nel mondo, io per esempio sono stato 12 anni in Sud America, purtroppo siamo a livello di 20%. Un congresso internazionale di fondamentale importanza, ha detto il commissario dell'Arnas Garibaldi Fabrizio De Nicola, perché può consentirci, attraverso confronti e sinergie finalizzati alla formazione, di superare almeno in parte le molteplici criticità dovute alla carenza di risorse umane ed economiche del nostro sistema sanitario. La Civita di Catania come Oslo o New York. Certo, a vederla così serve un grandissimo sforzo di fantasia per immaginare una piazza pulita, piena di verde, libera dalle auto, che qui non potrebbero sostare, con le facciate dei palazzi arricchite da opere artistiche. Ma è quello che hanno immaginato un gruppo di giovani imprenditori catanesi, tornati in città dopo esperienze lavorative in giro per l'Europa, con la voglia non di cambiare la propria terra, ma... La vorremmo vestire meglio, ecco, diciamo così, perché la città di Catania dove noi siamo legati col cuore, e magari a vedere un po' di verde in più, aree pedonali un po' più che si vanno ad allargare per la città, vedere bambini che giocano per strada, questo è quello che noi sogniamo. E così è nato il progetto di Largo 17 agosto, nel cuore del quartiere storico catanese, che verrà riqualificato dal basso grazie all'aiuto di Legambiente, già impegnato in opere di recupero qui alla Civita, di un'agenzia di comunicazione catanese e di un gruppo di artisti. Legambiente è un po' la voce del popolo e quindi loro sono riusciti a smuovere un po' le acque col comune di Catania, anche a sensibilizzare il quartiere in prima linea. Avrò il piacere di contribuire alla realizzazione di un'opera su questa parete, rallegrando gli occhi di chi lo osserva magari e suscitando possibilmente qualche emozione, almeno lo spero. Qual è il contributo delle maletinte? Questo muro sarà la parete di una casa. Inviteremo la piazza in un interno, anzi la piazza sarà un interno, vogliamo unire i due concetti di casa e di piazza, di famiglia e di società, che si parlano fra di loro. È uno scambio continuo, la società entra nella famiglia e la famiglia prepara per la società. L'estate sta finendo, cantavano qualche anno fa i Righeira, ma non il caldo. Il 21 settembre segna convenzionalmente il passaggio dalla bella stagione a quella autunnale. In realtà quest'anno il cosiddetto equinozio di autunno, ossia il momento in cui il sole incrocia il piano dell'equatore terrestre in maniera perpendicolare, avverrà però sabato 23. Date a parte, quel che è certo è che il clima in Sicilia continua a regalare giornate assolate e calde, con temperature che ricordano i mesi estivi. Questa è la situazione di oggi a San Giovanni Licuti, ci sono più di 30 gradi e la gente fa il bagno. Estate, è veramente estate, un tempo chiaramente un po' non nella norma e quindi ci consente di fare ulteriori bagni e di allungare quest'estate che ancora non è finita. Hai fatto il bagno? Sì, tutti i giorni, fin quando il sole permette ci facciamo il bagno. Fin tanto c'è questo tempo, con 35 gradi è logico venire a mare, no? Ma noi anche fino in inverno li facciamo i bagni, basta che c'è bel tempo li facciamo. Natale lo faremo al mare. Probabilmente sì. Il caldo, secondo gli esperti, però ha le ore contate. Sono in arrivo 2 perturbazioni che già nel weekend porteranno ad un deciso calo termico di 7-8 gradi. Da sabato passeremo da 35 gradi a 27-28.
A caccia del poker, il Palermo domani sera al Barbera contro il Cosenza va alla ricerca della quarta vittoria consecutiva. Rosanero in grande forma dopo la vittoria sul campo dell'Ascoli, la classifica sorride e anche la squadra partita dopo partita assume consapevolezza dei propri mezzi. Eugenio Corini dovrebbe confermare gran parte della formazione che ha vinto ad Ascoli anche contro la Feral Pisalò. Si apre un miniciclo di partite ravvicinate per i rosa, ma per il momento il tecnico vuole dare continuità alla stessa squadra. Insigne ha recuperato ed è stato convocato, mentre sono due gli indisponibili Valente e Buttero. In porta c'è sempre Pigliacelli, così come a destra Mateiu. La coppia centrale, che è sempre più affiatata, dovrebbe essere composta ancora da Lucioni e Ceccaroni. Dubbio sulla sinistra. Lund sta bene, potrebbe prendere il posto di Aurelio. A centrocampo si va verso la conferma dei 3 centrocampisti schierati contro l'Ascoli, nonostante dalla panchina scalpitino per scendere in campo. In cabina di regia spazio a Stulac, ma Gomez conserva delle chance di giocare dall'inizio. Sul centro-destra c'è Henderson, mentre sul centro-sinistra è confermato Segre. Passiamo all'attacco. Brunori ancora alla ricerca del primo gol in campionato. Ai lati spazio a Di Mariano sulla destra e Di Francesco a sinistra. Insigne, lo abbiamo detto, è stato convocato, ma dovrebbe essere preservato. Oltre 23.000 spettatori domani presenti.